Il bruxismo, ossia l'atteggiamento di digrignare i denti, è una delle condizioni più diffuse tra la popolazione occidentale ed è causa di diverse problematiche, tra cui forti dolori localizzati nei muscoli masticatori come massetere e temporale e mal di testa. Se anche tu questi giorni sei a casa, prova a fare questi autotrattamenti. Per ulteriori informazioni e consigli, contattami. Altrimenti, come passo il tempo durante questi giorni di quarantena? Ciao!